Blocco degli scrutini anche in diversi istituti di Agrigento e della provincia è il risultato della protesta indetta dai sindacati di categoria contro la buona scuola, la riforma voluta dal governo Renzi attualmente all'esame del Senato. Salvi gli scrutini delle ultime classi per gli esami di maturità, contestata soprattutto la norma che assegna ampi poteri al dirigente scolastico. Qui siamo al liceo Leonardo di Agrigento, sentiamo la responsabile. Sta accadendo che i docenti che non condividono la riforma che vediamo sta per essere approvata, la riforma del governo Renzi, applicano queste forme di sciopero, che è uno sciopero che si può fare benissimo, limitato a determinate ore e che ha come finalità quella di bloccare gli scrutini. Evidentemente si può fare solo nei primi 2 giorni e si deve lasciare autonomi consigli di classe delle classi terminali dei vari istituti. Per esempio da noi il liceo scientifico le quinte devono fare regolarmente gli scrutini, gli altri vengono messi in coda agli scrutini già programmati. Ci sono dei casi in cui però i docenti scioperano e quindi lo scrutinio viene rimandato? Sì, quando un docente sciopera, noi rinviamo lo scrutinio il giorno successivo e ovviamente nelle ore che possono essere valide per quanto riguarda la giornata, altrimenti va nei giorni successivi fino a determinare lo scrutinio finale. Quindi potrebbe potrarsi anche per tutta l'estate? Sì. Se dovessero scioperare di continuo, certo, fino alla fine, ecco, noi convocheremo sempre il giorno successivo, perché questa è la legge consente. Quando un docente sciopera, noi dobbiamo rinviarlo di un giorno, di 24 ore. In questo liceo Leonardo ci sono stati dei consigli di classe che non si sono potuti riunire, dei casi di sciopero? Sì, noi abbiamo iniziato ieri pomeriggio alle 13, evidentemente, siccome erano classi quinte le abbiamo svolte tutte. Da quest'oggi iniziano anche le classi prime, seconde e via dicendo, e quindi andiamo vedendo se ci sono docenti che scioperano. In un consiglio di classe già c'è stato un docente che ha scioperato e quindi pigliamo i provvedimenti di conseguenza. Tra i vari rumors si era anche parlato della soluzione di dare 6 a tutti e si rinizia l'anno a settembre. Sì, no, noi come competenza dei dirigenti scolastici e dei docenti non abbiamo questa competenza, quindi dovrebbe venire una disposizione ministeriale, ma mi pare proprio difficile. Il nostro problema è un problema nazionale, per cui anche il liceo scientifico Leonardo vuole far sentire la propria voce, la propria presenza, la propria solidarietà a livello nazionale. Quindi pensate di continuare a scioperare e posticipare gli scrutini? Penso proprio di sì, ritengo proprio di sì, perché è una ragione dovuta la nostra, non possiamo fare a meno di non partecipare.